l epitafio di villon ballata degli impiccati fratelli umani che vivete ancora non siate contro noi duri di cuore che se pietà di nostra sorte avrete più largo sarà dio del suo perdono qui appesi ci vedete cinque sei la carne che troppo abbiano nutrita da tempo e divorate imputridita le nostre ossa saranno presto cenere della sventura nostra non ridete ma dio pregate che assolva tutti noi se vi chiamiam fratelli disdegno non ne abbiate seppure per giustizia fumo utile voi sapete però che di sagacia non tutti sono forniti per noi che trapassammo ormai pregate il figlio della vergine maria che non si naridisca la sua grazia ma dalla furia infernal ci preservi morti noi siamo ingiuria non ci fate ma dio pregate che assolva tutti noi la pioggia ci ha lavato e dilavato e il sole resi bruni e rinsecchiti le gazze i corfi gli occhi ci ha scavato e strappato la barba e fin le ciglia non un sol momento abbiamo pace di qua di là come si muta il vento a suo piacer ci mena senza posa beccati degli uccelli più che anelli di nostra compagnia non fate parte ma dio pregate che assolva tutti noi gesù signore che su tutti ha il potere fa che l'inferno non ci abbia in suo volere non vogliamo con lui nulla a che fare uomini non c'è qui scherzo né celia ma dio pregate che assolva tutti noi